La principessa sul pisello Era una volta un principe, a cui venne la voglia di sposare una principessa. Sposerò una principessa, disse, ma deve essere una principessa proprio sul serio. Si mise dunque in viaggio per andare a cercarla. Cerca di qui, cerca di là. Di principesse ne trovò a bizzeffe, ma chi gli garantiva che fossero principesse proprio davvero? C'era sempre una qualche cosa che gli lasciava dei dubbi. Molto triste se ne tornò a casa sua. Desideravo tanto, una principessa vera, sospirava. Una notte scoppiò un temporale coi fiocchi. Tuoni e sette, e giù acqua a catinelle. Da aver proprio paura. Nel bel mezzo di questo putiferio, si sentì bussare alla porta della città, e il vecchio re andò ad aprire. Si trovò davanti una fanciulla conciata da far pietà. Grondava acqua da tutte le parti, dai capelli, dai vestiti, dalle scarpe, dove entrava dalla punta per uscire dal tacco. Sono una principessa, disse. Questo poi lo stabiliremo noi, pensò la vecchia regina. Andò in una camera, disfece il letto completamente e ci mise in fondo un pisello. Poi prese venti materassi, li pose uno sull'altro sopra il pisello, e ancora vi aggiunse venti soffici piumini. Dormirete qui, principessa, disse la vecchia regina accompagnando la fanciulla in quella stanza. La mattina dopo le chiesero. Avete riposato bene, principessa? Per niente. Non sono riuscita a chiudere occhio. Chissà mai cosa c'era in quel letto. Qualcosa di duro, che mi ha ridotta tutta un livido. Una vera tortura. Questa volta non c'erano dubbi. Chi mai si sarebbe accorto di un pisello coperto da venti materassi e venti soffici piumini, se non una vera principessa? Il principe la sposò, finalmente soddisfatto e felice. Il pisello, potete andare a vederlo nel museo di quel regno, se nessuno lo ha portato via.